Anche quest'anno siamo arrivati all'appuntamento in onore della festa di Santa Barbara, Santa Patrona della frazione Copersito di Torchiara. La festa si svolgerà a Sant'Antuono, con un ricco programma. Si inizierà infatti con il concerto della band Memory Book, questa sera alle ore 20. Venerdì a partire dalle ore 20, insieme sotto le stelle, Sagra Cilentana dove sarà possibile gustare pizze fritte, zeppole, zucchini alla scapece, zuppa di ceci e acqua sale. Il tutto sarà allietato dallo spettacolo di danza a cura della scuola Espressione Danza di Rossella Giaimo. Sabato sera alle ore 21, Gran Concerto Bandistico Città di Agropoli e per concludere domenica sera, Giorno Clou della Festa, Sugar Free in concerto alle ore 22.